quest'ultimo appuntamento con la 16ª edizione di Mille Voci. Un percorso bellissimo, accompagnata da tantissimi artisti. È stato veramente un'edizione favolosa, soprattutto difficilissima, quindi gridiamo vittoria per essere riusciti ad arrivare all'ultima puntata! In compagnia quest'anno del mio caro amico, ormai maestro, Alessandro Alessandro! Questa so che ti piace particolarmente. Mamma mia, è stato veramente un percorso difficile, ma ce l'abbiamo fatta. Ormai avete imparato a conoscere il nostro maestro Alessandro. Lui ha fatto tantissima televisione, ha fatto televisione con Marta Flavi, ha fatto televisione con Maurizio Costanzo. Musichetta? Al posto di Franco Bragardi, che saluto da qua giù. Assolutamente, e poi ha fatto tantissimo piano bar, lui ha suonato con tante orchestre, un musicista, un insegnante, e questa volta puoi aggiungere al tuo curriculum questa grande partecipazione a Mille Voci. Grazie al maestro Alessandro Alessandro. Però maestro, come vedi, tu questa scena l'hai già vista, è come un déjà vu. Mi levo dal piano. È bravissimo. Devi lasciare il posto al pianoforte, perché abbiamo avuto modo di averli ospiti in questa edizione di Mille Voci con enorme piacere. Anche loro hanno fatto un viaggio faticoso per essere qui con noi anche oggi. In quest'ultima puntata sono felicissima di ospitare i Santo California. Ecco, accomodatevi. Pietro, mi avvicino a te. Mentre prendete posizione qui nello studio con i tuoi musicisti. Li presenti? Sì, dunque alla chitarra basso c'è Mimmo Aiello, storico di Santo California. Poi c'è alla chitarra elettrica solista Nini Gibboni, proviene da una famiglia di musicisti. Alla batteria Donato Farina. Ed infine ci sono io, Pietro, e il nostro Paolo Paolo Barbella. Grazie. Noi abbiamo avuto io ho avuto un grande onore e una grande gioia, che è stata quella di cantare insieme a voi in un Daphne and Friends. Sì. Ma è una bellissima versione, ha delle visualizzazioni su YouTube che vi racconto, uno spettacolo, sta andando benissimo, quindi vuol dire che è una versione che piace molto, arrivano tanti commenti positivi, quindi grazie di avermi dato questa occasione di duettare con voi. Grazie a te, sei rimasta nella storia, nella nostra storia. Sono rimasta nella storia, grazie ai Santo, storia, ecco, grazie ai Santo California. Quindi abbiamo cantato insieme, duettato insieme questo vostro grande successo che è Tornerò, che vi ha fatto diventare famosi in tutto il mondo. Questa canzone ha vinto premi, una cosa... Sono ormai tanti anni che gira il mondo ancora e ci sono 120 versioni di questa canzone in tutte le lingue. E oggi ne ascolteremo una in particolare di versione, questo è stato vero? diciamo, abbiamo sempre proposto Tornerò in italiano dappertutto. Tutti volevano Tornerò in italiano originale. Noi questa volta Gianni ci ha dato il permesso di farla in lingua diversa, allora, anche per rendere omaggio al Brasile, perché lui so che questa trasmissione va in tutto il mondo. Vero, assolutamente. Quindi, l'abbiamo fatta in spagnolo. Ci tentiamo quindi di proporla in spagnolo, questa lingua comunque internazionale. Comunque internazionale, la lingua più parlata al mondo. E così vediamo i Santo California in altre vesti, ecco un po'. Allora, i Santo come si dice tornerò in spagnolo? Volveré. Quindi i Santo California in Volveré.
triste mirar, esconde aquellas lágrimas. Volveré, ¿cómo podré vivir un año sin tu amor? La carta dice espérame, el tiempo pasará. Un año no es un siglo y yo volveré. Oh, qué difícil es vivir sin tu amor. Oh, guarda vida mía, la fuerza a mis días. Desde que tú has partido, ha comenzado para mí la oscuridad. En torno a mí vive el recuerdo de los días bellos, de nuestro amor. La rosa que me ha dejado ya se ha secado, pero la guardo en un libro que no termino más de leer. Pronto estaremos juntos, te quiero tanto amor. El tiempo pasa, espérame, volveré. Piensa en mí siempre así, el tiempo pasará. Sei la vita mia, quanta nostalgia. Grazie, bellissima, bellissima. Grazie. Anche in spagnolo, questa è proprio una canzone stupenda in assoluto, quindi sì. Grazie ai Santo California di essere stati con noi in quest'ultima puntata di Mille Voci. Turco. Grazie a tutti, chiedo scusa, dimmi. Volevo ringraziare anche Gianni che ha fatto tanto per continuare questa bellissima programmazione che va in tutto il mondo, quindi grazie a lui se siamo qui noi e tutti gli altri artisti che si esibiranno, si sono esibiti questa sera. Ciao Gianni, grazie. Un grazie e un saluto a Gianni Turco. Turco, mi serve una pausetta, prendiamoci un caffè con Gabriele Marconi, ok? Noi che siamo cresciuti senza aver mai fumato nulla e l'unica droga che assumevamo era il pallone. Solo per quello dicevamo, dai, fammi fa un tiro. Sono tornata da questa pausa caffè e ho incontrato un grande amico di Mille Voci, Franco Fasano. Tornerò, non è possibile restare senza te. Oh, che carino! No, ma mi sono tolto questa soddisfazione perché io con la mia prima band, La Bella Età, non sai che successo facevamo con questa canzone. Correva l'anno 1975 ed eccoci qui nel 2020. Grazie ragazzi.
una grande emozione avervi qui insieme in questa occasione. Franco, io ti ho conosciuto nel corso di questa edizione, sono rimasta veramente impressionata piacevolmente dalla tua eleganza, dal tuo modo così di cantare così romantico. Io ti conoscevo come autore, perché tu hai scritto delle canzoni che sono diventate famosissime, no? Conosciute in tutta Italia, in tutto il mondo, tradotte, perché hai scritto per dei grandi cantanti che poi hanno rese famose queste tue canzoni. Ma ho sentito cantarle anche da te ed è stata veramente una grande sorpresa, mi sei piaciuto tantissimo, quindi grazie di averci dato questa opportunità anche quest'anno in questa edizione di Mille Voci. Quindi io adesso me ne vado, ti lascio con questo pianoforte, che tu sei un bravissimo musicista oltretutto, quindi ci regali tu una chicca, no? Un medley delle tue canzoni, dei tuoi successi, fai quello che vuoi perché qui sei il padrone. Franco Fasano. Allora, hai detto regali. Allora volo con la fantasia e siccome quest'anno sono la 16ª edizione di Mille Voci, io voglio dire che 16 anni fa sono tornato a diventare papà. Avevo un figlio, Emanuele, che adesso ha 26 anni, ma una figlia di 16 anni ed è nata con Mille Voci. Allora faccio un midro delle canzoni che piacciono di più a tutti e due i miei figli. Regalami un sorriso per i miei giorni tristi, per quando farà buio, se tu non ci sarai. Regalami se vuoi i giochi della sera, i tuoi momenti in fiore, la tua serenità. Quegli occhi così grandi da fare invidia al cielo e l'onda dei capelli legati con un filo, quel filo di pensieri bellissimi che hai. Regalami semmai un breve istante, poi regalami un sorriso per le mie notti insonni, per quando farà buio, se tu non ci sarai. Nell'altra puntata avevamo raccontato che a un certo punto io ho cominciato a scrivere le canzoni per lo Zecchino d'Oro. Questa è la prima. Cos'è una goccia d'acqua se pensi al mare? Un seme piccolino di un melograno, un filo d'erba verde in un grande prato, una goccia di rugiada. Che cos'è? Il passo di un bambino, una nota sola, un segno sopra un rigo, una parola. Qualcuno dice un niente, ma non è vero, perché lo sai, perché lo sai. Perché goccia dopo goccia nasce un fiume, un passo dopo l'altro si va lontano, una parola appena ed ecco una canzone, da un ciao detto per caso un'amicizia nuova. E se una voce sola si sente poco, insieme a tante altre diventa un coro, e ognuno può cantare anche se stonato. Dal niente nasce niente, questo sì. Non è importante se non siamo grandi come le montagne, come le montagne. Quello che conta è stare tutti insieme per aiutare chi non ce la fa. Non è importante se non siamo grandi come le montagne, come le montagne. Quello che conta è stare tutti insieme, dal niente nasce niente, questo sì, dal niente nasce niente, questo sì, dal niente nasce niente, questo
tutto qui. Questa invece si intitola per me e per Berlincioni, che ha scritto questa lettera, Le ultime 3 cose, ma voi non l'avete conosciuta con questo titolo. Ti lascerò andare, io che non ho avuto mai il privilegio di poterti trattenere. Così potrai viaggiare in quei sogni che si fanno quando si vive intensamente la tua età. E lascerò ai tuoi occhi tutta una vita da guardare, ma è la tua vita e non trattarla male. Ti lascerò crescere, ti lascerò scegliere, ti lascerò anche sbagliare, ti lascerò. Ti lascerò decidere per chi sarà al tuo fianco, piuttosto che permettere di dirmi che sei stanca. Lo faccio perché in te ho amato tutto il tuo coraggio e quella forza di cambiare per poi ricominciare. Ma quando avrai davanti agli occhi altri 2 occhi da guardare, il mio silenzio sentirai gridare. Ti lascerò vivere, ti lascerò ridere, ti lascerò di me, ti lascerò le ultime 3 cose, queste parole, un bene immenso ed il mio nome. Puoi sceglierne una sola, o se tu vuoi nessuna, almeno non dimenticarmi mai. Ma dove va a finire il cielo? Magari dove dormi tu? E respirare sul tuo seno. Io amo.
Franco! È stato bellissimo averti qui, soprattutto in quest'ultima puntata, veramente ci hai onorato, è stato un momento bellissimo. Grazie Franco Fasano! Grazie, ciao. Turco mio, tu devi darmi 2 minuti per riprendermi, ti prego. Prendiamo un caffè, però Turco, alla fine di questa puntata se embriaghiamo. Basta con questi caffè, andiamoci giù duro, va bene? Una pausa caffè. La timidezza fa crescere più lentamente. Mi ricordo quando ero adolescente, ero molto timido. Ma ero così timido che il primo bacio a una ragazza lo diedi molto tardi. Erano quasi le 2 di notte. Bentornati dopo questa breve pausa caffè e sono in piacevolissima compagnia del nostro amico Matteo Tiraboschi. Ciao ancora a tutti voi. Il nostro tenore di questa edizione. Con grande onore, fa anche rima. Devo dire, Matteo, che tu hai scelto una canzone per quest'ultima puntata che è una canzone alla quale sono particolarmente legata, alla quale siamo legati in tanti, ed è una canzone azzeccatissima in questo momento, perché è una canzone di speranza, perché sì, è vero che questa annata non è stata un granché purtroppo, ma noi siamo riusciti ad arrivare anche questa volta alla fine di questa edizione di Mille Voci nonostante le difficoltà. E di sicuro io lo posso dire con convinzione, e sicuramente anche tu e tanti con noi, questi sono e resteranno per sempre i migliori anni della nostra vita. Io dico sempre a tutti, siate felici di esserci protagonisti di quello che vogliamo, dei nostri sogni. Non smettiamo mai di sognare e di crederci, e con Mille Voci si diventa grandi, e chi non lo è già lo diventa. Matteo Tiraboschi, i migliori anni della nostra vita! Penso che ogni giorno sia come una pesca miracolosa, e che bello pescare sospesi su di una soffice nuvola rosa. Io come un gentiluomo e tu come una sposa, mentre fuori dalla finestra s'alza in volo soltanto la polvere, c'è aria di tempesta. Sarà che noi due siamo di un altro lontanissimo pianeta, ma il mondo da qui sembra soltanto una botola segreta. Tutti vogliono tutto per poi accorgersi che è niente. Noi non faremo come l'altra gente, questi sono e resteranno per sempre i migliori anni della nostra vita, i migliori anni della nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita, la nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Penso che è stupendo restare al buio abbracciati e muti,
come pugili dopo un incontro, come gli ultimi sopravvissuti. Forse un giorno scopriremo che non ci siamo mai perduti e che tutta quella tristezza in realtà non è mai esistita. I migliori anni della nostra vita, i migliori anni della nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita, la nostra vita, la nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Ehi! Vi voglio bene! Grazie molte. Grazie Matteo, che momento emozionante, veramente. Grazie a voi. Grazie per questi migliori anni che in quest'ultima puntata ci stanno benissimo. Vai, Ciao a maestro! Tutti! Grazie Matteo. E noi continuiamo la nostra ultima puntata di questa 16ª edizione con un grandissimo amico di Mille Voci, Michele! Michele, ce l'abbiamo fatta anche questa volta. Guarda. È una cosa miracolosa. Veramente. Io posso dire due paroline? Certo. La canzone che vado a fare adesso mi sa che l'ho fatta al Cantagiro, o no? Al Cantagiro, sì. Stiamo parlando, non lo diciamo? Non lo diciamo. Ma la cosa incredibile è che l'anno dopo andai in Brasile perché ero primo in classifica e mi riaggancio al fatto che quel signore che sta facendo la regia per parecchio tempo dell'anno abita in Brasile. È vero, è vero. E mi pare di ricordare anche che è un uomo molto tosto, che sa affrontare le difficoltà con grande forza. Io ti faccio tanti auguri, ti ringrazio per avermi invitato a Mille Voci. Qui, come diceva Tiraboschi, non c'è competizione, c'è rispetto per la musica. Grazie. Noi ci vogliamo tutti molto bene. Assolutamente. È reciproca la cosa, vai. Oh, basta, cominciamo a piangere da adesso. Qui dobbiamo arrivare alla fine della puntata. Allora, ricomponiamoci. Show must Michele, go on. show must go on. Yeah. Allora, andiamo avanti e tu ci hai presentato in questa edizione di Mille Voci tantissime canzoni divertenti, belle, dei medley, canzoni di cantanti famosi, le hai interpretate e rese tue, abbiamo sentito i tuoi inediti da ballo, ci siamo divertiti. Però, figlio mio, mi dispiace, ti tocca. Tu me la devi cantare, certo. Perché capisci che io andavo sul lungomare di Bordighera, sono andata in vacanza con la mia amichetta che avevo l'età di mia figlia, 15 anni, e noi ci portavamo dietro, altro che le cuffiette col cellulare, la musica, andavamo in giro con quegli stereo giganti che te li portavi con le pile, con le torce, perché se volevi sentire la musica sulla spiaggia era così all'epoca, certo. Ci portavamo questa cosa gigante, la mettevamo lì, e sentivamo questa canzone. Io ti ho conosciuto così, ascoltando questa canzone sul lungomare di Bordighera. Quindi io adesso nell'ultima puntata di Mille Voci la voglio riascoltare. Però lì sul lungomare di Bordighera erano già moderni allora. Sì. Perché io invece quando l'ho lanciata
mettevi 50 lire dentro il jukebox vedi? e la sentivi. Infatti noi abbiamo messo i jukebox qui quest'anno, la scenografia, il Turco ha voluto riprodurre proprio questo jukebox per ricordare che molte delle canzoni che noi ascoltiamo qui a Mille Voci partivano da lì, da quei jukebox. E quindi avrete capito di che cosa stiamo parlando. Signore e signori, Michele in Se mi vuoi lasciare! Michele! Ma grazie! Che spettacolo, grazie per questo momento. Non te ne puoi andare. Purtroppo ti devi distanziare un pochetto. Guarda, tu ti metti qua, io mi metto qui, perché ti incastro ben bene. No, prima devo fare un commento, è stato fantastico vedere mentre lui cantava che c'era Pietro dietro che si faceva il video col cellulare, fantastico, perché così si porta a casa un pezzettino di questa esperienza di oggi, mi sei piaciuto tantissimo, anch'io, bene. Quindi voi dovete sapere che io ho avuto la fortuna immensa di fare un duetto con Michele, lo abbiamo presentato nel nostro Daphne and Friends. Sono io fortunato. Ho scritto questa canzone e ho potuto cantarla con te. Ecco, io adesso non ci riesco a cantare. Allora va bene, è stata veramente bellissima questa cosa, abbiamo fatta insieme. All'epoca ci potevamo stringere, a me questa cosa un po' mi manca, quindi non mi posso stringere a Michele, dobbiamo cantare a distanza. Hai capito come? Con questa storia del Covid, però... Il duetto lo riproponiamo in questa edizione di Mille Voci perché devo dire che la canzone si è prestata benissimo a essere interpretata a due voci, quindi vi presentiamo questa canzone, Michele ed io. Siccome siamo in un ambiente, ci sono parecchi napoletani, vedi Nazzaro, vedi loro, Turco, eccetera. Allora, come diceva quello là, siamo vincoli e sparpagliati. Vincoli, è vero, vincoli e sparpagliati. Altro che. Bene, il nostro omaggio a questa canzone di Michele, Ho bisogno d'amore. Soli non succede quasi mai. Questa vita folle corre come il vento, scolora sentimento. Soli, questa sera soli noi. L'occasione unica, metti un po' di musica, poi scordiamo tutti qua, da quanto tempo oramai non dici che mi vuoi. Ho bisogno d'amore, di carezze d'amore, di sentire giù in fondo quei brividi. Ho bisogno d'amore, quello che fa tremare, che sta lì tra la pelle e l'anima. Puoi spalmarti sul cuore, abbracciarti e impazzire, far l'amore morire dentro di te. Soli, due ragazzi adulti ormai, qui a sfogliare nomi e facce di chi amiamo, coi sogni in agguato. Soli, non ne approfittiamo mai. Sai che per me sei l'unica, che per me sei splendida. Spegni qualche luce e poi tienimi stretto così.
e dillo che mi vuoi. Ho bisogno d'amore, di carezze d'amore, di sentire giù in fondo quei brividi. Ho bisogno d'amore, quello che fa tremare, che sta lì tra la pelle e l'anima. Puoi spalmarti sul cuore, abbracciarti e impazzire, far l'amore e morire dentro di te. Ho bisogno d'amore, di carezze d'amore, di sentire giù in fondo quei brividi. Ho bisogno d'amore, quello che fa tremare, che sta lì fra la pelle e l'anima. Puoi spalmarti sul cuore, abbracciarti e impazzire, far l'amore e morire dentro di te. Grazie. Ma grazie a te. Grazie, che Grazie a momento tutti voi. magico, che momento magico. Michele! Che emozione, che bello. Bene. Andiamo avanti con la nostra ultima puntata. Io lo dico ultima puntata, lo dico spesso perché me ne devo autoconvincere che siamo arrivati alla fine di questa edizione di Mille Voci. Allora, per quest'ultima puntata abbiamo il piacere di ospitare Marinella Bottazzi. Ben rivista Daphne. Ben trovata Marinella, Grazie. è un piacere averti qui in questa occasione. Noi abbiamo già avuto il piacere di ascoltarti. Sì. Tu sei una cantante, un'autrice, interprete, speaker radiofonica. Se non ricordo male, la domenica mattina. Tutte le domeniche mattina dalle 10:10 a mezzogiorno vi terrò compagnia su Radio RCS, l'Onda Veronese. Potete trovarmi con www.rcs.it perché l'FM fino a qua non arriva, o Ok. dipende da dove siete. Di dove sei? Reggio Emilia. Di Reggio Emilia. Salutiamo tutti i nostri amici emiliani. Oggi cosa ci canti in quest'ultima puntatona? Diciamo che vi ho portato un pezzettino frizzante oggi, dedicato ai giovani. Ho osservato un pochino come si comportano e ho deciso di scrivere questa canzone per loro, soprattutto per una squadra della pallamano femminile della Serie A2, dedicata a voi, Papaya e Mango. Marinella Bottazzi! Limpida, splendida, unica come te, magica, coccola, libera come me, l'acqua che dentro di te
devo dire che mi diverto molto a fare questo pezzo. E hai Stupendo, divertito stupendo. tutti noi e tutto il Grazie. pubblico a casa. Grazie Marinella, Bacione. speriamo di incontrarci alla prossima edizione di Mille Voci. Certo, Ciao grazie. Marinella, grazie. Ed è arrivato il momento di un maestro. Un maestro perché abbiamo avuto il piacere di averlo ospite nel corso di questa edizione di Mille Voci. Io lo chiamo il maestro perché lui ha presentato molte più edizioni di Mille Voci di me, che sono arrivata proprio da poco, e quindi sono onoratissima di ospitare proprio in quest'ultima puntata Gianni Nazzaro. Ciao cara. Gianni, è un piacere rivederti, mi tocca allontanarmi. Hai io ragione, ti so io vorrei che- avvicinare, ma non posso, Lo so, io. purtroppo. Comunque non me lo dire. Non ne parliamo, No, non ne parliamo di proprio. questa storia, lasciamo stare. State, mi hanno invitato ad un compleanno di un mio amico ieri con un padre che aveva molti soldi, molto ricco. Ho assistito a una scena incredibile. Il padre aveva preparato tutto. Figlio mio, gli ha detto, ho pensato, siccome me lo posso permettere, di farti un regalo straordinario per il tuo compleanno. Certo. Apre una tenda, c'è una Ferrari. Caspita! E il figlio, Ferrari? Sì, Ferrari. Ma dai. Il padre, giustamente, apre un'altra tenda. Maserati. Caspita, insomma, da Naruso neanche poco. E il figlio, Maserati. No. Va bene, apre un'altra tenda. Tuo padre non ha capito niente. Porsche, cabriolet bianca. La Porsche. Figlio mio, ma tu... Ma che boh? E il figlio, papà. A Renault. A Renault. Oddio, ma io, guarda, sei tremendo, io ti seguo pure, stai credendo a questa storia che vai raccontando. Sai è che ho incredibile. scoperto? Dai, no, Ho vabbè, scoperto- ci posso credere? Ho scoperto che per cantare la canzone napoletana Sì. ci vuole la carta di identità. No, non lo A tutti piace cantare la canzone napoletana, però per cantarla bisogna prima esibire la carta d'identità. Che sarebbe? Ecco, no, basta, è finita. Tutto là. È finita. Ah, È una realtà. ok. Ora vi canterò. Io con te non mi fido Io mica. con te vivo una vita impossibile. Ecco, appunto, vedi? Allora, il nostro Gianni Nazzaro, un grande interprete. Oggi con cosa chiudiamo questa edizione di Mille Voci con Gianni Nazzaro? Con un suggerimento, perché la canzone si intitola Ti do un consiglio. Siccome a me non piace il consiglio, mi piace più suggerimento, ma metricamente non entrava. Ti do un Per suggerimento, cui cadeva Ti do male. un suggerimento, no. E allora rimane così, ti do un consiglio, fatti un amore. Dice un saggio proverbio indiano, se non ami non sei nessuno. Che vita anonima, notti libere tutte uguali, brevi incontri superficiali che non risolvono. Stai fingendo di divertirti, sei di mano perché non scarti la solitudine. Non fidarti dei veri amici, se hai bisogno saluti e baci, è meglio perderli. Ti do un consiglio, fatti un amore tenero come un fiore e poi respira il profumo dolce che ti dà. Ti do un consiglio, fatti una storia, legati a un segno d'aria, fatti trovare pronta quando arriverà. Se tornando da un'avventura ti è rimasta un po' di paura, no, non ti difendere.
Sei bellissima, un po' cattiva, dai più carica a chi ci prova. Se ti sa prendere, lascia il passato dietro le spalle, che il futuro sta nelle stelle, gli occhi degli angeli. E viaggiando verso la meta, pensa a me come ad un profeta, di sogni inediti. Ti do un consiglio, fatti un amore tenero come un fiore, e poi respira il profumo dolce che ti dà. Ti do un consiglio, fatti una storia, ma non immaginaria, fatti trovare pronta quando arriverà. Ti do un consiglio, fatti una storia, legati a un segno d'aria, fatti trovare pronta quando arriverà. Grazie. Una bella fatica, perché quando poi si interpreta col cuore, no? Ci si mette veramente l'anima, quindi grazie Gianni Nazzaro per essere stato con noi in questa edizione di Mille Voci, è stato un piacere e un onore. Ciao Gianni Nazzaro! Ciao! E adesso è arrivato il momento di Giuseppe Giuffrida. Buonasera. Abbiamo conosciuto Giuseppe nell'edizione 2019 di Mille Voci, lo abbiamo riascoltato nel corso di questa edizione di Mille Voci dove lui ha presentato delle cover, mentre oggi il nostro Giuseppe canta un inedito. Naviga e vola. Scritto da? Emma Brignone, interpretato da me. Bene, quindi un bellissimo brano, anche molto orecchiabile. Lo hai già presentato a Mille Voci lo scorso anno, sì. quindi mi è rimasto un po'... Qualcuno gli è rimasto impresso. Bravissimo, bravissimo. Ah, quindi lei, ecco. siamo molto molto contenti che tu abbia deciso di riproporlo quest'anno, perché è un brano che merita veramente molto. Quindi il nostro Giuseppe Giuffrida con Naviga e vola. Grazie mille. Lo sento urlare adesso, le parole corrono veloci come il vento e la vita oramai mi rivedo ingenuo a 20 anni, pieno di follia, che gioca con me, che gioca con me, che gioca con me, che gioca con me. Naviga, naviga, fatti cullare, spingi più forte, non ti fermare. Naviga, naviga, fatti cullare,
non ti fermare. Naviga, naviga, fatti cullare, vivi e vola, lascia cantare. Naviga, naviga, fatti cullare, spingi più forte, non ti fermare. Naviga, naviga, fatti cullare, vivi e vola, lasciati andare. Lasciati andare. Lasciati andare. Grazie. Giuseppe Giuffrida, Naviga e Vola. Grazie Grazie mille. Giuseppe di Arrivederci. essere stato con noi anche in questa edizione di Mille Voci. E prima di arrivare alla fine di questa puntata che chiude il ciclo di questa 16ª edizione di Mille Voci, vogliamo riascoltare la sua voce, la voce di Michele. Stasera ho esagerato, Stasera proprio la tripletta hai si fa. visto? Allora, hai cantato in spagnolo, hai cantato in italiano, hai cantato i 2 grandi successi, adesso un grande successo di Polanca. Sì, una volta ho cantato anche in tedesco, ma ve lo risparmio. Ecco, Ve lo risparmio. grazie, grazie. Magari per la prossima edizione, non si sa mai, vediamo. Ich habe Rose gekauft und das Gold alles genommen, aber mich nicht gewollt. Sono le parole di una canzone, capito? Complimenti! Ma guarda! Vabbè, tu sei l'uomo dai 1000 linguaggi, dall'altro che dalle 1000 voci, anche dai 1000 dialetti, che ogni tanto me ne utili una. Bene, il nostro Michele invece canta questo successo di Polanca che è You Are My Destiny. You are my destiny. You are what you are to me. You are my happiness. That's what you are. You are my sweet caress. You share my loneliness. You are my dream come true. That's what you are. Heaven and heaven alone can take your love from me. 'Cause I'd be a fool to ever leave your need, and a fool I'll never be. You are my destiny. You share my reverie. You are more than enough to me. That's what you That's what you Un gran finale, grazie. Michele, alla prossima edizione di Mille Voci. Vedrai che duetto che facciamo la prossima volta. Bravo! Adesso cominciamo già a prepararci per la prossima volta. Michele, grazie! Alessandro, sto per darti una notizia tristissima. Siamo arrivati alla fine.
Siamo arrivati alla fine di questa 16ª edizione di Mille Voci. I ringraziamenti, è stata un'edizione difficile, impegnativa. Il momento che stiamo passando in Italia, nel mondo, è veramente un periodo impegnativo. Questa pandemia ha messo a dura prova la nostra resilienza. Per Mille Voci è stato un anno ancora più difficile perché il nostro Gianni Turco è stato operato, ha rischiato la vita, lo possiamo dire adesso che siamo arrivati alla fine di questa edizione, e credo che sia stato il pensiero di fare Mille Voci a tenerlo su col morale. Quindi bravo Gianni e grazie. Complimenti Gianni, ce l'abbiamo fatta, siamo arrivati alla fine di queste 15 puntate di Mille Voci. Ringraziamo tutto lo studio che ci ha ospitato, la Gold TV, i fratelli Sciscione, tutti i loro collaboratori, i tuoi collaboratori, i tecnici qui in studio, i cameraman, Emanuele che ci ha aiutato, tutti coloro che hanno reso possibile la realizzazione di questa edizione. Spero di non dimenticare nessuno. Voglio ringraziare tutti gli artisti che si sono avvicendati in queste puntate e anche salutare tutti quelli che non hanno potuto partecipare proprio a causa della malattia, del Covid, dell'isolamento, quindi dei viaggi che sono diventati difficili. Quindi voglio salutare anche tutti loro e dare a tutti quelli che si sono esibiti, a tutti coloro che non sono potuti essere con noi, l'appuntamento alla prossima edizione. Ringrazio tantissimo il mio compagno di viaggio Alessandro. Alessandro, sei stato veramente Grazie a te. impagabile. Grazie. Impagabile, è stato veramente un piacere conoscerti, sei stato veramente un bravissimo compagno perché sei riuscito veramente a seguire le vicende delle nostre puntate sempre con i tuoi interventi azzeccati, puntuali, quindi grazie di essere stato con noi. Vuol dire vivere con la trasmissione. Assolutamente, ne sei stato capace. Grazie Alessandro. Penso di aver ringraziato tutti, ringrazio chi mi ha aiutato, Trucco, la mia truccatrice Roberta che è fantastica, e ringrazio il corpo di ballo. No. Ho dimenticato qualcuno. Chi ho dimenticato? Dimmi. Te. Mi autoringrazio. Grazie. Mi ringrazio. Sei stata magnifica, sei stata perfetta, sei stata in sintonia e sincronizzata, specialmente sincronizzata, perché senza la sincronia questo spettacolo sarebbe una cosa shue, diciamo a Napoli. E invece questa volta, Turco, dai che ci siamo impegnati, siamo riusciti a fare una bella cosa, dai, su. Alcuni artisti non sono potuti venire, ma torneranno nella prossima edizione, anche qualche emergente. Il Covid ha fatto una strage, noi siamo stati superstiti, siamo stati anche tanto coraggiosi, siamo riusciti a realizzare anche quest'anno il prodotto a cui teniamo molto. Un'edizione miracolosa! È un miracolo se siamo riusciti a fare Mille Voci quest'anno e ad arrivare fin qui, quindi grazie Gianni per avermi dato l'opportunità di condurre questa edizione di Mille Voci. Sono contenta se ti sono piaciuta, se è andata bene, insomma alla fine sembra che abbiamo fatto veramente una buona cosa. Ed ora vorrei ringraziare il corpo di ballo della Lucy Dance, quindi vorrei ringraziare Lucia Latini, Gianni Teofani, Francesca e Federica Teofani. Loro sono state il corpo di ballo che ha fatto la sigla iniziale che avete ormai imparato tutti, la sigla iniziale di Mille Voci, e adesso mi accompagneranno in questo finale di trasmissione, in quest'ultima canzone che è stata quella con la quale ho aperto il mio ultimo Daphne and Friends, ed è un grande piacere chiudere questa edizione di Mille Voci con questa canzone. Grazie a tutti voi che ci avete seguito. Siamo tutti un po' figli delle stelle. Con
Messi sulle onde scivoliamo come due stelle noi, avvolti dalle ombre noi ci amiamo. Io non cerco di cambiarti, so che non potrò fermarti, tu per la tua strada vai. Addio ragazzo, ciao, ciao, io non ti scorderò, dovunque tu sarai, dovunque io sarò. Noi siamo figli delle stelle, figli della notte che ci gira intorno. Noi siamo figli delle stelle, non ci fermeremo mai per niente al mondo. Noi siamo figli delle stelle, senza storia, senza età, eroi di un sogno. Noi stanotte figli delle stelle, ci incontriamo per poi perderci nel tempo. Noi siamo figli delle stelle, figli della notte che ci gira intorno. Noi siamo figli delle stelle, non ci fermeremo mai per niente al mondo. Noi siamo figli delle stelle, senza storia, senza età, eroi di un sogno. Noi stanotte figli delle stelle, ci incontriamo per poi perderci nel tempo. Figli delle stelle, figli delle stelle, figli delle stelle, siamo Ed ora, per l'ultima volta, rimanete con me, ma questa volta ti dico io come la facciamo. Basta. Per l'ultima volta e senza scarpe, senza tacchi, insieme a me, sigla!